... ... ... ... ... ... Papà perché picchi la mamma? Sei cattivo Ma che stai dicendo? Non ho mai picchiato tua madre Invece si, l'ho sentita E sentiamo quando? Ieri notte! Ti dicevo, fai piano mi fai male Doh! Ma chi ho capito? Si era solo fatta male Le stavo curando una figlia Vabbè, da ora e poi vorrò a controllarvi.